Chi vede l'arrivo di nuove normative come fumo negli occhi si rassereni. Ogni cambio di normativa di fatto impone step evolutivi alle moto che spesso portano le moto stesse a migliorare in tutte le aree. Sì, perché il motto dei tecnici sembra proprio essere, vabbè, già che ci siamo, che ci dobbiamo mettere mano, diamoci dentro. Vale un po' per tutti e in particolare vale per una moto come l'Aprilia RSV4 2021 che con la scusa dell'Euro 5 non solo aggiorna il motore ma cambia il look, evolve la ciclistica e punta ancora più in alto con le prestazioni. Sì, proprio così, già che c'erano i tecnici di Noale hanno messo mano alla loro ammiraglia sportiva in modo davvero approfondito. Il primo rilascio di notizie, molto poche a dire il vero, arrivato con le prime foto, non ha reso giustizia veramente al progetto RSV4 2021 che oggi possiamo scoprire in modo più approfondito. Ma dove cambia di fatto la RSV4 2021? Beh, partiamo dal motore che, come vi avevamo raccontato nell'articolo di presentazione sul nostro sito redline.it, riceve il classico ritocchino di cilindrata per restare al top della potenza. La cilindrata passa da 1077 a 1099 cm3, ma attenzione perché l'aumento non arriva dal classico e facile tecnicamente aumento dell'alesaggio perché il pistone è ancora da 81 mm, lo stesso diametro delle moto che corrono in MotoGP, scelta tecnica che consente proprio di seguire le evoluzioni delle camere di scoppio dei prototipi che continuano a migliorare. In questo caso ad aumentare la corsa di poco più di 1 mm, il che significa un nuovo albero motore con inerzie riviste e un V4 che invece che inseguire regimi di rotazione stellari di alcuni concorrenti cerca coppia, schiena e pienezza di erogazione a tutti i regimi. Potenza confermata, quindi 217 cavalli a 13.000 giri con una coppia di 125 Nm a 10.500 giri, 3 Nm in più ottenuti 500 giri prima e con una curva di coppia che fin dai 4.000 giri è sempre sopra a quella della moto precedente. Chiaro il concetto? A cambiare è anche l'elettronica, ma questo c'era da aspettarselo con una nuova centralina 11 MP che ha maggiore capacità di calcolo e gestisce in modo più puntuale tutti gli interventi del sistema APRC. Ormai giunto alla quarta generazione, questa piattaforma aggiunge finalmente anche il controllo del freno motore regolabile, l'unica cosa che mancava sulla precedente RSV4. Il resto dei controlli è confermato e lo vedete in questa grafica. Sono ben 6 i ride in mode disponibili, 3 per l'utilizzo stradale, straight, sport e user personalizzabile e 3 per la guida in circuito race che è logiche studiate da Aprilia, mentre track 1 e track 2 sono completamente personalizzabili e hanno memoria dei settaggi sulle piste di riferimento. Il telaio resta invariato, ma del resto nemmeno c'era bisogno di toccarlo più di tanto perché è più facile rovinarne l'equilibrio piuttosto che migliorarlo. Tra l'altro giova ricordare che quello della RSV4 è il telaio più evoluto e regolabile tra le superbike perché oltre all'inclinazione del cannotto e altezza del pivot forcellone consente anche di modificare l'altezza del motore per avere una moto più veloce o più stabile. In questo caso il motore è stato montato in posizione bassa. La vera novità però arriva dal forcellone, tutto nuovo con capriata inferiore proprio come quelli della MotoGP, composto solo da 3 elementi saldati, prima erano 7, più leggero di 600 grammi e con un'asola maggiorata così da consentire a chi corre di giocare di più con le lunghezze della moto adattandola ai vari circuiti. Il peso della moto sale di 3 kg rispetto alla precedente, ora siamo a 202 con il pieno di benzina. Il capitolo sospensioni si era già aggiornato lo scorso anno con le semiattive Öhlins Smart EC 2.0 che lavorano su una forcella Nix e un monoammortizzatore TTX. Freni Brembo, manco a dirlo, e le pinze sono Stilema. Ma ovviamente una moderna superbike non può prescindere da un attento studio aerodinamico. Aprilia, forse non tutti lo sanno, è stata la prima casa a introdurre le ali aerodinamiche su una moto di serie, pur limitata come la RSV4 1100 LE. Le ali sulla RSV4 2021 sono parte integrante di una carenatura che promette di proteggere meglio il pilota ma anche di mandare più aria, 7% in più nell'airbox, ma a cambiare è anche l'ergonomia, il serbatoio soprattutto perché è tutto nuovo, più compatto nella zona qua di passaggio delle braccia, quasi 2 cm per lato in questa zona, non è poco, e una sella un po' più bassa, 9 mm, le pedane si abbassano di 10 mm. Insomma tutto è un pochino più schiacciato verso il terreno e si sta un pochino più integrati all'interno della moto. Le pedane sono state anche ridisegnate e nonostante siano più basse non penalizzano l'angolo di piega che migliora di 1,5 gradi per lato. Partiamo dal presupposto che una moto così complicata e evoluta a livello di elettronica come la Aprilia RSV4 o come tutte le superbike in generale provata solo in 3 turni non dà tutta la capacità la potenza di fuoco che può avere una moto di questo genere. Detto questo, 3 turni a Misano in cui in progressione
si capisce veramente il lavoro che è stato fatto su questa moto. Se cercate una moto completamente differente da quella che volevate prima, sicuramente in questo caso non la troverete, perché l'Aprilia ritrova tutti i suoi cromosomi anche in quest'ultima versione 2021. C'è l'Euro 5 che non le ha fatto assolutamente male, anzi le ha fatto bene, perché il motore, il lavoro che hanno fatto sul motore i tecnici di Noale è davvero encomiabile, c'è ancora più copia ai bassi, è un motore che spalma ancora di più la potenza sull'arco di regime, come se prima non ce l'avesse. Mi viene da dire un'erogazione cremosa, se non fosse che ha una quantità di copia, una quantità di potenza davvero fuori dal normale. Mi piace molto l'erogazione, mi piacciono tutte le mappature, anche quella con la risposta al gas più hard, diciamo, che ho trovato comunque ben gestibile, anche se alla fine la mia combinazione perfetta è stata usare il gas 3, quindi il gas lungo, quello con più gestione del gas, un freno motore lievemente più alto, quindi 2, e un anti-wheelie lasciato il più libero possibile sulla posizione 1. Con questa configurazione ho trovato una moto veramente super efficace qui a Misano, che ha aumentato parecchio la sua stabilità e la sua capacità di chiudere le linee, a scapito forse di un filo di velocità di esecuzione nei cambi di direzione, quelli a velocità più lenta. Penso alle curve 1 e 2 qui di Misano, destra, sinistra, dove con questa moto devi un po' lavorare di fisico. Sicuramente ci sono moto più veloci di lei, non tante, ne viene in mente solo una, ma quello che poi perde in questa frangente l'Aprilia, dove sono i cambi di direzione, diciamo, col freno in mano, quindi dove bisogna lavorare tanto di fisico, lo riguadagna in stabilità, in percorrenza, dove veramente ha la capacità di tenere la linea in un modo esagerato. Il motore domina su tutto, il cambio è veramente bello, hanno cambiato la cella di carico, è un cambio quick shifter, diciamo, intelligente, che capisce la pressione sul pedale, e devo dire che funziona davvero molto bene. Si usa molto la prima con questa moto qui a Misano, e la prima entra senza nessun tipo di problema, è un cambio che funziona molto bene. Frenata molto potente. Io ho trovato una seconda parte della frenata un pochino spugnosa, mi aspetterei che nella prima parte c'è potenza e nella seconda arrivasse quel pezzettino in più che invece qui non riesco a far arrivare. Ho lavorato un pochino sulla moto per farla fermare meglio, quindi l'abbiamo un po' abbassata dietro, ho fatto lavorare un pochino di più la forcella per poter fermare meglio, ma perché sostanzialmente con questa moto bisogna anche un po' ritarare i punti di frenata, perché arrivi talmente forte sulle curve che se freni dove frenavi con dei riferimenti vecchi rischi sempre di andare un pochino lungo, quindi non è il freno che non va, è la moto che va troppo forte. Capitolo posizione di guida, mi è piaciuta molto il passo avanti. La moto rimane una Aprilia, quindi abbastanza alta, ma sei più inserito nella moto, con le pedane un pochino più basse, con una bolla d'aria sicuramente più convincente. Quando sei in carena alla massima velocità il casco si muove di meno, e quindi questo ti dà un comfort maggiore dal punto di vista della guida su tutti i giri. Sono rimasto abbastanza impressionato, devo dire, perché dopo tanto tempo che non si gira in pista, se non sei molto avvezzo, salire su una moto che va così forte, il primo turno ti lascia un attimino spiazzato, devi fare un po' di rodaggio, però l'incremento che ho avuto è stato molto veloce nei 3 turni della giornata, fino ad andare a girare dei tempi, devo dire, molto interessanti, e quindi ritengo che la nuova RSV4 sia una moto che ha mantenuto il suo spirito puramente racing, assolutamente, questo da ogni punto di vista, ma probabilmente riesce a mettere in mano al pilota un pochino più facilmente le sue performance rispetto a prima. Prima era una moto che richiedeva uno skill di guida, secondo me, un pochino più elevato di alcune concorrenti, adesso si è un po' avvicinata in quel senso. La posizione di guida, la carena, tutte queste cose aiutano il pilota a essere più efficace quando si va a guidare velocemente, e questo fa sì che tu riesca a guidare più velocemente per più giri. Complimenti da questo punto di vista, perché sono riusciti ad andare ad affinare un prodotto che era già ad altissimo livello, e sono riusciti a renderlo ancora più sfruttabile. Secondo me gran parte in causa ce l'ha il serbatoio, un serbatoio che
dovrebbe essere preso esempio da altri costruttori, si infilano bene le gambe, ti riesci a puntare bene col ginocchio, non tocchi più con le braccia, non è più così ingombrante, la moto sembra più snella da usare e questo rende anche questo più efficace la guida in circuito. Motore strepitoso, l'ho già detto, controlli funzionano ancora un pochino meglio, la VC1 è fantastico perché impenna la moto e ti fa fare strada ma non taglia mai in modo sgradevole. Tra le altre cose, a livello di comfort, anche il cambio delle mappature risulta sicuramente più veloce di prima, c'è un pulsante dedicato, adesso ci sono delle cose che sono arrivate con l'RS660, adesso sono state trasferite anche qui sulla 1100, con un semplice tocco del pulsante si cambia la mappatura track 1, track 2 o race oppure quelle stradali, con il pulsante sulla sinistra si cambia il traction control al volo e lo stesso vale per l'anti-impennamento. Tutto molto comodo, se non che il pulsante per cambiare la mappatura per me, che non ho le mani molto grosse, è un pochino lontano dall'acceleratore, quindi farlo mentre stai guidando in pista diventa un pochino complicato, però diciamo che è una cosa sicuramente rimediabile senza problemi, basta cambiarla ai box la mappatura. Devo dire quindi alla fine che il progetto di RSV4 ha ormai quasi 12 anni dalla sua nascita, resta ancora un progetto incredibilmente competitivo. Questa moto non è stata stravolta, è stata evoluta, se c'erano ancora delle cose da evolvere le hanno evolute e adesso le prossime comparative saranno molto interessanti perché i passi avanti fatti da queste superbike sono ancora notevoli e i tempi sul giro sono impressionanti, anche con moto stradali ormai più di così si pensa sempre che non si possa andare e invece ogni anno, nonostante l'Euro 5, nonostante il peso in più, si riesce a fare un pezzettino di strada ancora in avanti. Brava Aprilia, adesso vi aspettiamo nei commenti qua sotto perché sulla RSV4 sicuramente ci sarà da parlare tantissimo. Alla prossima!